Posso, se lo desideri, perdere i miei mezzi di sussistenza, posso vendere la mia camicia e il mio letto, posso lavorare come tagliapietre, spazzino, facchino, posso pulire i tuoi negozi o frugare nella tua spazzatura in cerca di cibo, posso giacere affamato o nemico del sole, ma non scenderò mai a compromessi e resisterò fino all'ultimo battito nelle mie vene. Puoi prendere l'ultima striscia della mia terra, nutrire la mia giovinezza nelle celle della prigione, puoi saccheggiare la mia eredità, puoi bruciare i miei libri, le mie poesie o dare in pasto la mia carne ai cani, puoi stendere una rete di terrore sui tetti del mio villaggio o nemico del sole, ma non scenderò a compromessi e resisterò fino all'ultimo battito delle mie vene. Puoi spegnere la luce nei miei occhi, puoi privarmi dei baci di mia madre, puoi maledire mio padre, il mio popolo, puoi stravolgere la mia storia, puoi privare i miei figli del sorriso e del necessario per vivere, puoi ingannare i miei amici con una faccia presa in prestito, puoi costruire muri di odio attorno a me, puoi incollare i miei occhi alle umiliazioni o nemico del sole, ma non scenderò a compromessi e resisterò fino all'ultimo battito nelle mie vene, giuro che non scenderò a compromessi e fino all'ultimo battito nelle miei vene, resisterò, resisterò e resisterò. Samit Al Qasim, poeta palestinese.